Io voglio capire cosa sono sti rumori ragazzi Suona al piano, suona al piano, sì sicuro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Cioè così giovani ci siamo andati a f*** tutti con questa canzone Canti soltanto in inglese, in italiano canta Ah no sì sì canto anche in italiano Fammi sentire qualcosa dai Fammi sentire qualcosa La voce dentro grida quando è così stronza, premele, lascio dire tutto, stavolta da come viene Tu puoi sapere adesso dove sono, sono come sotto un temporale E né un ombrello né una carta che io mi protegge dal male E queste mani di go e no che sono Brava Bravo Diggi Faccio dirti che mi sei piaciuta più qua Hai tirato poi una grinta davvero incredibile, sei davvero molto brava Grazie Se avessi portato questo pezzo mi sarei sicuramente girato Però davvero complimenti Ti ha dato una grinta in questo pezzo brava Dunque che dire, non mi sono girato semplicemente perché sentivo un po' come tutto un po' lontano Quindi il mio non girarmi è stato più che altro una cosa penso totalmente a tuo favore Perché ti permetto una scelta più specifica Sofia anche è un bellissimo nome però vabbè il nome bisogna onorarlo Sofia vuol dire conoscenza Sofia non sentire Morgan che Morgan è come la maga Circe No come l'ha fatta Morgana Io vi devo dire questo Non fate abbindolare Il tuo mondo musicale a me piace perché in realtà è melodico Può fare qualsiasi cosa, è pop, molto pop Sei anche pop blues Quando io ti giro perché ho sentito una voce che mi piace Non sento soltanto uno che sa interpretare ma sento un artista Sofia nella mia squadra ho proprio bisogno Sono io che ho bisogno di te, non sei tu che hai bisogno di me Bella questa Questa è stata proprio da campagna elettorale Bella Dallo zio Gigi A te la scelta, siamo curiosi Allora Sono abbastanza indecisa Sicuramente Morgan mi darebbe un sacco di possibilità a scoprire nuovi mondi e sarei molto felice Solo che mi ha convinto di più Gigi Ehm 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 Il fascino del piano eh Ehm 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 Sei più glamour di me Sei più glamour di me Sono più glamour di te